Beata Giacinta Marto, tu che hai vissuto una vita di sacrificio e di preghiera, insegnaci a pregare con umiltà e fiducia, aiutaci a trovare la pace interiore e la gioia nella presenza di Dio, concedici la grazia di vivere secondo i valori del Vangelo e di essere testimoni del suo amore nel mondo. Amen.